che non siete è qua è qua è qua albe qua sta scalpinando tiravano sopra non ti volevano far sbagliare c'è già stiamo già creando è bello voi albe albe che c'era uno simile che poi c'è un cancellino lì boni sta attento sei sopra staccionato sei in una proprietà lì si c'è un signore nel suo giardino ora hai superamento del cancellino ma se la passano di lì non fa male non fa male vai temperatura interna Ah! Ah! Uuuuh! Uuuuh! Uuuuh!